Musica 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 Oggi avevi dichiarato che venivi per vincere E' iniziato subito davvero bene E' davvero una grande gara, molto veloce Si, ci ho provato e speriamo che continui così E fino al gran premio Il cavallo tutto bene? Si, molto E' un po' di tempo che vengono di buoni risultati Il cavallo che conto molto E speriamo che sia un futuro cavallo di punta per me Una bellissima tripletta Un podio tutto italiano E che sia di buono spizio? Si, io sempre ho detto Noi italiani non abbiamo niente da invidiarle ai stranieri Sicuramente sono dei buonissimi cavaliere qua in Italia E bisogna appogliarli al massimo Grazie e complimenti Ok, grazie Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti